Praticamente ogni bottega aveva la sua propria insegna e le spezierie non facevano eccezione. Ci troviamo davanti alla farmacia alle Due Colonne a San Canciano, sulla quale si narra una curiosa leggenda. Vi fu un tempo, durante la Serenissima, in cui questa farmacia e un'altra che si trova in Campo San Polo decisero di darsi lo stesso nome, le Due Colonne appunto. Una situazione inaccettabile per le autorità, che chiesero ai due speziali di trovare un accordo. Accordo che però fu impossibile a essere definito, perché queste due persone si erano veramente intestardite. Le autorità veneziane non si persero d'animo, mandarono in questa spezieria alcuni addetti e, presa una colonna, la fecero segare a metà, rendendo per sempre questa spezieria, la spezieria alla colonna e mezza.